Deova, un altro cavalcone? Ringraziamo lo sommo che ci rende la via della salvazione irsuta di ostacoli! Transitare in fila Longobarda! Seguitatemi! E che dunque? Con che animo pugnerete nelle terre sante? Se non ne tenete ne manco per trapassare un cavalcone? Che temete? Siamo mondi ormai! Non avvi periglio da che l'eretico fu mondato? Ma allora che passi prima lui! Vili! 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 Cantate e passate! Io vi darò l'esempio! E se forte e saldo! Sguardate! Deus vult! Dio lo vuole! Guardate! Eccolo proprio! Ove vai buon padre? Guardate! Guardate!